Il Cavaliere è ridotto male, ma c'è ancora molta forza dentro di lui. Una violenta collera si agita dentro di te. Tu devi liberarla! Tu sei rinato. Tu sei guerra, Cavaliere del Destriero Rosso! Potrai guardarmi negli occhi quando ti ucciderò. Tu sei guerra, Cavaliere del Destriero Rosso! Magaliere del Destriero Rosso! In正ios disponibili…